E strada nel coro dissesto, sferrando steppa verde collinosa a rulli. E strada nel coro dissesto, sferrando steppa verde collinosa a rulli. Illimitano piccole gambine di legno, si muovono in raggi, nel leggere andatura interpone frattura. Le fini tensioni d'aria, raccolte e rade, si accendono, letterano, diradano, discuote in sorde rotte. Un battito. Seguì altri. Un altro sentì Geppetto. Nel tappeto terroso squamì Levigo. Agli steli un ripetersi sinuoso stende. Lì sto! Ai drappi gialli ride. Avanzi, giubilì! Sbaglia la terra, copre e trullì sui gambi e nelle radure s'annidano 20 ruzzoli. Ma son! Seni, in immagini specchi trasportano, si seguono, camminano nel suo naso coatti. Il battito di curva azzurra, stallano suoni, penetra in ciocche d'abeti, per quanto colore. Di cortecce scansa un'ininterrotta battuta aerea, fin stante, ostinate mani sopra quadri bianchi, le lettere pallide dell'abbecedario, lodi attorni nel vuoto. Escono briciole di volto, apprestano, scricchiolano, si chiamano Pinocchio! Partenze pungenti, echi di treni, infiniti, son suoni, si lega, mente, lette, vertici, verticismi, nuove, rotellanti battute. Pinocchia! S'affermano rumore e aria assieme tra ruote. Sormontano 3 casuali spazi quel solco. Una tracciante attesa sventa, tende nei parabrezza, scintilla di libri fuori nel sottobraccio. Appesantito fruttano il vestito, affrettano in sotto l'abbecedario. Ora, prima nel ginocchio si fissa la pioggia a contempere nel bordo rigato, poi di scena il cappellino, trepide orecchie in pittura. Il libro sopra l'effuso colore apre, sparge sulle gambe, le pagine cadono. Poi a ciuffi cerbottane si alzano nel cielo con fischi. Son nel viaggio! Sedimenti, lascia angoli spogli, viaggia, scheggia nei fruscii, i toni del viso muove, quasi albera, per fine finire sui capelli. Lega
tu, re. Scalpella nel chiarore le guance con arpe e si colorano a suon moccicaie e bonbon. Nel volto con ceri luci sfuma e torchia, germa, russa. Inclina d'ombra sull'intero tesse, rulla, sobbalzi di viso, squassa, saltella. Sogni col lago e nudo, cauto, con atto canuto, i nasi quasi a bocca delle brecce di sera. Scherzavo! Lungo la pelle dell'ombra scherniva. Ora soleggia, il naso allunga, allunga, cut, cut. Pinocchio legge, con luci o lucignoli, congiunti, apposte con altri percorsi di memoria. È ogni soffio. Percuote, frena, aderisce piano piano correndo, percuote alzando piano piano girando quelle cadenze fitte. Ad ogni colpo le braccia spaltano, braccine accostano, rotaie si sommano per centesimi notti, significano viaggi. Elfi! Vie mummificate, strade, ci sono bacchi o balocchi? Sono nei libri! Sì, s'arresta. Entra nelle vie. Rapide, al modulare, gallerie nel confine si chinano, svettano con gazze di vento. Ci sono grilli o grillini, si è corvi e civette. Fugo! Ricolva, plana, espande, piante, messe di monti. Ma queste sono masse verdi. Lupe! Gridano, si gridano echi, diffusi. Posano piano nelle pietre, piano negli alberi. Notturne cresceranno 5 palanche. Poi mente, pigia vari contigui, accolla 6 rumori, ti senti Pinocchio! Sente, ma piange. Spera al battito e preme in ala, colma il mulinello del legno, scalpella. Ci sarà il paese più lungo. E Geppetto, sulle punte, sega. Sono lamine, coperture, passano nei limiti le littorine, sferzano a costa. Sto toccando l'acque gelide! E leggendo sopra, vedo mercati e mangiafuochi. Sempre più burattini, disanimi. Nel libro si legge, Pinocchio qua s'avanza a ritergo. Geppettio, ma... Elettrici, letterano, nasini, lune, sguardi improvvisi, blu casuali, scoccano per battiti. Taci. Zitto! Nascono
leggono pagine, sgombrano piano pini, si infingono nel chiarore fuochi, scorribande, con sorrisi, con zolfi, vede, ovvi, offuscati, volpi. Coesi in stanghettine, tra sudori nelle traverse, unici occhi si fanno. Se percorrere nuovi pensieri, esito tra fischi e partenze. Trema un lungo azzurro sostanziale. Ti senti, Pinocchio? Sentiti l'immobile paesaggio. Gatti, volpi, gatti legati a volpi, volpi legati al collo, Soffoco! Quantunque fluida, velocemente convoglia, aumenta di coda, disarma, scorre, parte, con alti balenii, stenti rumori, rotolano, salgono, si profilano. Con fili sembrano muovere la mano. Dianzi, tra fuochi e mangianastri, cadono. Con palanche scalze su pozze di terra crescono in onde di parole. Arriverò! Angoli, oggetti, terrapieni, casali, frutti cadono ancora azzurri. Viaggia nel bagliore confuso, razzola nuvole zigrina sparse nei frumenti di pioggia. Là, nella piana gialla, il colore ad ore s'allunga e nebbia. Sfuma nuovamente, le ronde di vagiti stipati snodano, sbuffano, anche nulla nei sellii alati, i treni con specchi, quel fosco mare di capelli, le persone. Non sono, si dice, si inerpica. Meglio, sì! Arlecchino, Pulcinella e Soldatino! Arlecchino, Pulcinella e Soldatino! Pescolusi! Li salvo! Liberi tutti! Lenti, carichi di silenzio, 12, seduti, l'acceso pendii si fibra di colore, marionette o sigarette? Toglie chi? Gradualità s'afferra in penombra, nelle dita umidi anelli bruciano, lungo bui, battiti, mutui. Nemmeno pelli scarlatte, legni scarlatti, piegano fuochi, orche,
respirano in sol ritmo di legge, tra pagine e nuvole la sera entro ogni animarsi, valica tratti, pupille di volto e istinti. Mangia fuoco o il mare? Balena, in raggi, artiglia le bande solari, seguono, cantano, raccontano righe di viaggio mutue. Vorrebbe strade sommersa all'onde. Ai, balenotteri! Ai, Pinocchio! Ho piedi bagnati, come toscani ciuspano! Grosse navi oleastri in chiaro luna. Ove sarà Babbo Geppetto? Nel sorgere dissesta mollemente arancio i cuscini, s'affossano nel mattino, si tirano, si alzano con echi di martella nell'ombre, ma ancor nulle dune vede. I grilli, mete ancora. È fanciullo, è vegetazione, è orma di steppa, non falde d'aria. Vedo le rive, ma stavo dormendo. Pezzi di legno si parigliano, anche lacrimano. È sogno, fuori, sì, distese di bianco azzurro, su via. Ora il cielo di pieno pesa, pensa, dà voce, ma ninne balenano pance, e strenna, a zeppe, scricchiola. Qui c'è sole di nebbia e olia, nel balenio in ferro e sciarle, in ricci di lama e legno. Ah, Pinocchio, nella pancia, le barbe sbianca. Papi! Di barca, ecco. Poi tra battiti e piedi si gesta, a forme macchie, nella pancia detriti. Geppetto passeggia, albeggia, sempre trasportar da alberi di rama, trastulla. Sonorca nel solbò. Sì, son nel ventre del pensiero! Lo spazio s'avversa, dispone denso nell'arca, e il giovane apice impassa, il quadro ruota nello squarcio, strappa, convoglia nel rurale visibile, appoggia. Cavalco! Cavalco! Valichi, monti, mani di colore, lima, tempra di fondo, accorcia oscurità e luci divise, tanca paia, curve mute, rettangolari, teste arretra, lascia, ambita sopra, scava, scavalca. Oh, Babbo Geppetto! Oh, stramezzura, grillini! Seguita, dimezza, nel colore di teste, e lentamente dirade. Ora nasce l'inti più, in linea di forme, convoglia, unisce percorrendo dita d'orizzonti pari lati, pari fuori, sempre più lontano. I visi non si percepiscono più.
di candele lontane, aduse abbrancano le marionette. Tin tin tan tan, martella su bambù, incigni e granchi d'oro e feste, scappa in sogni, fuliggini di luci, brevi voci mignoli. Ai! A Piesson! Nell'immagine si sposta l'impassibile memoria, fuliggine, falugine. Riguardo la nebbia, riguardo un naso d'Oriente che appare, allunga di paure, avversa, si solca ai corpi. Abbraccia Eki! Abbraccia Eki! Abbraccia Eki! Nei chiari lunghi ritmi di gallerie sconta selvaggio carro, cromo o specchio accelerato. Desidero, sì! Sin troppo tesi le funi tracolmano. Spersi, gli alberi posano tra loro messe d'attese. Sono paesi diversi nei colori, su 1000 forme, e l'ora cifra 1000 lucindoli. D'oro e la fata. Ma che taglio! Il corvo non ha costo! Tra mezzi margini passano giù brevi e rurali scontinui rami su suoli lontani. Negli occhi rapidi s'affliggono lente cupole d'Albania al nascere e s'avvitano latranti turchine vacche al traino. No, ciucchi! Alle folate di grano, il naso seguita, l'orizzonte, infinita scala. Si sente. Ora Pinocchia! Così umide le stoffe intagliate. Sgaloppo. Rapide, limitano nella notte, l'orbita tanto confusa, sparge l'aria, i movimenti sbracciano, carica Pinocchio sui gomiti di legno. Ma desidero la notte. Nei carri margina. E fitte le carrozze, più piene di pioggia e giroviti, circhi si inseguono. Accese, via! Pronunciati innumeri sentieri, combola, ciotola tratti erbosi. Ciotoli non vuole ai suoi piedi dolmo. Di nuvole trepida saltano, si spiglia le scarpe alla rurale campagna assonnata. Puntella sente dissoluta. Non semina, stralcia lettere, si perde nei pendii, sbraccia nel rubato, sforma più vero, si rotola, corre ancor più. Annota una foiba di cigolì. Corre, ma fiorito di gigli cade. Velati bonbon, cerchia, respira. Raglia residua, zoppo, a gocce piano, spaziali le sopracciglia, giungono levando il tempo colmo. Mi spiace, Pinocchio. La fata. Largo, calcinato, sbiancato dalle guance, sui nasi intensi sfiaccano i battiti. Respira il vento fuso e sopracciglia sono volate.
valve sopra ogni cosa, passando in acqua ed acqua, erutta specchi, uscite le gallerie, si rivede, sfascia e sberleffa. Miei tamburi! Di pesce al pesce raccoglie con scosse assieme ai venti. Geppetto vede, pensa, si pensa. Pausa. Si ferma. Colomba convola, riduce viola viola nel piano acclivo, si irraggia. Son re, sì, severo volo! L'ossatura di terrazzi stretti, costruiti in voci, le orecchie dipinte, il pensiero tremante, vara, sobbalza, giace nelle viste, che susseguono confinate, con lacci, illati. Uscire, uscire, così essere bambino, mosso nei respiri, uscire ai paralleli chiari, uscire al balenio. Pinocchio s'assenta, risuona nelle mancanze, nelle pause, scosse da gesti e tensioni. Vedo, ravvedo! Scatena, impronte, vertigini, percorrono, nell'attimo, nel contorno. Scatena, s'apre, avanza, improprie, vertigini, percorrono, nell'attimo, nel contorno. Scatena, s'apre, avanza, improprie vertigini percorrono, nell'attimo, nel contorno, un coro di storia. E Geppetto, perdendo umana quota, scuote e ripercuote, a nudo, nella sera. Dalla salita non smette di intessere vegetazioni sbuffando, soffiando nel tempo, in presenza invocante. Nel sonno d'alberi alterni sviluppano il colore or sui lati, ora postumi d'ora alati nella quotidianità. S'alzano le mutazioni scosse, di fondo è natura ritmica, discende nell'origine fonica, le fessure in quarti s'affrescano nei muri d'ombre. L'ombra cammina sul Pinocchio, poi avanza sbattendo nell'onda, riscappa nelle notti, avverso ai prati di porte. Una stanza, ora altra, galleggia. Lì, vedo! Poi, di quotidiana esitazione eccede, sfuma, scompiglia, mentre nel suono di tamburi strema, docile, un pensiero libero. Son bambino o burattino? Bambino o burattino? Bambino o burattino? Visi notturni, volti galleggiano, artiche frasi in linee e reti. L'avverso tratto solo, passo nel cielo, muove, avvolto. Pinocchio pensa. Oh, padre, qui si dorme nel guado. Sotto un albero, mute ceste le foglie, i prati palmano in minuti al paesaggio, l'armeno collinare sui torrioni. Avessi castelli di mari, avessi. La collina passa, le sentite dita colanti, vesti a zucchero, avveniristiche prosecuzioni stingono i tratti immersi nelle piazzette semiassolate. Ora Geppetto può immaginare.
disposte le pietre a ruggine di tempo grigi, nell'uscio il vociferare di bambini solo fior di fondi, sotto il mescolare profusi lati si interseca nel festoso e primavera, fiotti, la brezza e scuola. Ma s'alza un frangente trepido casto al suolo, zoccoli con fessure sconnesse girano, si riempiono terricci nei terrosi gessi di colmi, volte veloci, scorrimenti veloci, sventramenti veloci, per tutti i sorrisi nella piazza, nelle giostre girovagano saltellanti, voluminosi carciofi bianchi. Pinocchio, misero e triste, pensa: anch'io, se pianto 4 palanche, s'accresce l'albero a mattoni? Gatto zoppo e volpe cieca sorride. Riso soffiato, cespugli, riso tagliato in alberi, riso d'ombre nascosti veloci ritornelli, riso, nitrito sfogliato, pensosi asinelli, riso, in tutte le spezie e maltoni, riso! L'andamento dei treni, imperse regioni, altro dopo altro, sembra un anelito, oltre archi dissoluto. Il tingere città sviluppa irraggiungibile ancora. Ancora sì, mi piacciono le calecca, i caucciuni, ucignoli, e mattoni, muffloni di ferro, rose spiate, calve, complessi centi in articolare equilibrio di tetti. Non mutano, non pendono, non scompaiono. Orecchie specchiate fangose. Rotto ogni filare d'alberi nell'orizzonte, fruscia, allontana, sveste nei gravidi sogni di flussi, suoni nel cielo inerme d'acqua, e il balenare d'acciaia allunga, cupole incaste nel basso ondeggio, affranca e rimesta. Devo articolarlo nelle caviglie, tra i gomiti, batte e non ricorda nei polsi lievi e clivi. Cosa farò? Offusca la nebbia incessante, dondola pulviscolo, le sterpaglie s'accinge di insegne aleatorie, cingono sciupanti. Non sa. L'attrito della corrente marina confina. Passeggia, solleverà, scolpisce Geppetto. Lanciare, avviluppare, tutt'uno in frammenti olivastri. 8 caicchi selvaggi, immobili, vestono riflessi inermi, le strisce lunghe, deliche a vento, spingono, fraseggiano rotori d'avorio, schiume ferme s'aprivano le possibili mani, abbastimenti. Geppetto abbatte, martella, non più l'abbecedario, i dolcetti, i saltimbanchi, or ogni cosa. L'acqua affonda i pinocchi. Tutto lungo bendate dune fabriginose, con torri e gabbiani, appoggiano sodi sui muri, nelle teste dei gessi al mare, veglia inclinature, conchiglie, usci sabbiosi alle mani, d'erema. Il tempo passeggiava. Natura, segnante un canto, ove ferma, un'isola grande, uncini di salici resta nell'onda, nei limiti il mare in isba supera bionde bocche scalze.
su mani orlanti, stagnano, colorano la pelle. Pinocchio, sbattendo e ciuffando in piedacque, libera, dissoluto, rado rado al mare, su metalli, puntina di verde la luna, cancella i veli nel caldo. Pinocchio, come fuscelli, riordinante le pupille, rifletti all'acqua. È natura, è sabbia, nel cubico cave d'alberi abita, in ebani acqueiformi scuote, fruscia, stende, Pinocchio ciuffa e calza un'ombra da sabbia, ossida, spalma sulle punte da sole, la pelle scuote, scolora, rammenda, ricorda e si passa su cose vive nel balenio mosso e l'oscuro vibrar del legno, canestra, nuovi fuochi, raccoglie notti, mari, Geppetto guarda, ma s'alza il sole dopo arricciati lumi, spera nella torre, sperde e funi navi smarrite, lumi di balene, or passano al verde bottiglia, erge in lotta, in furia, misura draghi, morrine e falangi. Risemina. Risemina sulle cime attinte di templi, sfama sgusciando, fluttuando. Sono stanco. Ossidate di ciglia, le marionette, i saltimbanchi e quant'anche un oceanico anacquato nei detriti, suoni e visioni. Pinocchio raggiusta quel lagunare corso e del sogno innevato a miracoli di circhi, gli echi di tamburi, fantasmi. Susseguono incalli e timori. Di prora, va! Ancestrali oscillii di paratie, fondi, bordi, eschimi e frutti. Ora Pinocchio non entra nel giallo, aggalla i dialoghi. Fuori, imbaffuti, son mastri ciliegie. Scafi, assonnati, di gallerie a vento continue. Stalla, aspetta, intensifica il brulicare dell'erba infolate. Su carene vorticanti, le braccia caldate intreccia, avanzano nell'assolo fondo alare. Mescola nel patter di mare, svincola ai fili, nelle calli. Il tepore d'oro. Così, di fondo e sotto il mare, in granelli sospesi nei vicoli a sprazzi di passeri, rincasa su nasi, s'arresta al silenzio di un isono mosaico. Il solo tintinnio è correre tra palazzo e finestra a bifore, nel chiarore punzona, abbattuti discolora, fiati azzurri di risse ascese, taglia, sperde, raccoglie in prati, lentamente s'aprivano bratte, fini visioni, petali di un paesaggio scosto. S'ascolta un ciuffare di mani e piedi, attraversando, nuotando ora Geppetto. È specchio d'acqua e legno a galleggio s'affossa. Ritorto impartiva: Pinocchio, accorcia il tempo, così neve staglia.
Babbo Geppetto, or Pinocchio, oltrepassano lievi insiemi, uniche isole. Appare nuova foglia di ramo, staccata nel primo viaggio. Bianco scolpisce ed arde un eremo. L'ennesimo pensiero verso astri e ciarde indefinite sbocciano, sfumano le ultime visioni. Disporre ogni colore o forma s'arretra. Disporre ogni colore o forma s'arretra. Induce, resta, prorompe attimi. Nel vetro ombre di gallerie uscite, lenti, asimmetrici, sconosciuti luoghi dei flussi ambra. Compenetra in arie di flutti e brevi motti corali. Nel margine galleggia lasciti nel defluire d'arte. Passando, un bambino, un bambino, Un bambino, un bambino, un bambino. un bambino.